Non c'è niente buoni gioco, bello scarto Bravo! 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 E' l'unico che fai tanto sui Bravo, è l'unico che fai tanto sui Bravo, è l'unico Bravo, è l'unico Bravo, è l'unico C'è l'unico che si vede? Non li vedo più Bravo! Sì, sì, grazie Bravo! Bravo! Un'unico che si vede è l'arbitro Bravo, c'è Il ragazzo non ha Il ragazzo non ne prende una Da un po' di tempo Urrta! No, no, è buona, è buona, brava È arrivata a fitto È arrivata a fitto È arrivata a fitto È arrivata Bravo